qui continua aprite l'occhio l'avventura di pinocchio di arrostire in cima un pino non ha voglia il burattino spicca un salto dalla vetta si la batte più che in fretta e fa prendere anche un bagno alla volpe al suo compagno là c'è gente se ci arrivo sono salvo sono vivo ehi di casa siate buoni nascondetemi ai pretoni bussa e bussa alla casina si è affacciata una bambina tiene gli occhi dolci e belli sono turchini i suoi capelli ma i malandri lo catturano lo minacciano e torturano è finita ormai la corsa quala vita o quala borsa detto fatto te lo prendono e a una quercia te lo appendono per domani morirai e gli scudi sputerai ma la bimba blucchiomata niente meno era una fata e già in carica un falchetto di sventare quel progetto a pinocchio il falco vola scioglie il nodo dalla gola vive è morto il nostro amico volta il foglio e te lo dico